Ciao a tutti amici, benvenuti in questo nuovo video a grande richiesta slime con 2 ingredienti. Baffi. Questo slime l'ho fatto io. Sono qui. Sì, questo slime non l'ho comprato, però l'ho fatto io, quindi voglio condividere con voi questa ricetta che adesso cade e sporca tutto. Cominciamo. Allora, negli slime di solito faccio un'altra visuale, ma ho capito che è meglio questa. Appunto adesso sì, lo farò vedere. Cominciamo. Allora, prima di tutto vado a mettere della colla. Io voglio fare tanto slime, da poi aggiungere c'è un altro, che è sempre con 2 ingredienti. Poi però non lo voglio fare troppo grande, anche se non mi finisce tutta la colla. Basta, direi. Allora, questo è quello che è appena venuto, uno schifo. Mischiamo un po', non si sa perché mischiamo niente. Vado a prendere sto coso gigante che in pratica non c'è dentro quasi niente. Tutto finito, tutto esaurito in pratica. Magari scende una goccia. Yeah. Siamo un'ora e mezza così. E mettiamo tutto qua dentro. E se non basta, aggiungetene altro. Io non ce ne ho altro, quindi speriamo che basta. Sì, forse ce la facciamo. Tipo la mia maestra che ci chiama raga. Non si sa il perché. Raga, hashtag raga punto interrogativo. Cosa sto dicendo? Ok, lo slime è in queste condizioni, ma appena cominciate a giocare diventerà non uno schifo. Quindi io devo anche aggiungerci dell'X perché poi le mie mani sono in queste condizioni pietose. Dai, non voglio metterci altra mezz'ora. Sbrighet, dai, scendi. Vabbè, lo metto direttamente qua. Comunque lasciate like se vi piacciono questi video. Cute. Ecco, adesso è venuto meglio. Cioè, nel senso, è meglio di prima. Fermo. Questo è lo slime ed è venuto così. E adesso andiamo ad aggiungerlo all'altro. All'inizio sarà uno schifo totale, poi dopo sarà anche meglio. Io comunque alla fine ci ho sempre aggiunto un po' di crema per corpo perché viene meglio. Ora questo slime è troppo grande, non ci sta neanche. Io alla fine ci andrò a mettere della crema, quindi ci vediamo quando lo sono andata a prendere. Ci vado a mettere tutta questa crema, che non so neanche di che marca è, ma c'era in un hotel, quindi marca hotel. Non ci sono. Perché sto guardando là? Oddio raga, non ci sto più. Allora, questo è il risultato. Spero che questo video sia piaciuto. Se vi è piaciuto iscrivetevi al canale. Bye bye.
Vabbè.